Una buona giornata, ben trovate e ben trovati, prima edizione, oggi mercoledì 22 gennaio, insieme come sempre fino alle 13:30, tanti gli argomenti di oggi, la cronaca in primo piano come sempre, ma anche la politica, argomenti che si intrecciano in queste settimane con lo scontro interno tra Lega e Fratelli d'Italia, soprattutto in Veneto e a maggior ragione all'interno di Casugana, l'amministrazione di Treviso che sarà protagonista anche con il sindaco Mario Conte, che ci raggiungerà in diretta tra circa un'ora in collegamento da Vilnius, dove è atteso un evento per l'incontro generale per le città europee Greenleaf 2025. Ricorderete il premio ottenuto l'anno scorso, con cui l'amministrazione e un gruppo di delegati tecnici comunali sono partiti per Tallinn per ricevere il premio Greenleaf, città verde europea, tra cui c'è anche appunto Treviso. Oggi l'evento avremo quindi in diretta il sindaco, a cui chiederemo tante cose, tra cui la politica. È l'apertura dei giornali di oggi, è stata la nostra apertura del telegiornale di Treviso di ieri sera, le dichiarazioni del ministro Nordio che dice Treviso non è una città sicura. La regia mi inquadra l'home page della Tribuna, perché è notizia davvero di poco fa la rapina in casa, le botte, lo sparo, arrestato un 71enne trevigiano per il colpo a Caballarin. Si tratta del febbraio dello scorso anno, il 2024. Nella rapina rimase ferito con un colpo di pistola Alberto Biondo, 33 anni, che aveva tentato di fermare la violenza di tre malviventi, e dunque è stato arrestato il 71enne trevigiano, ed è Treviso dunque l'artefice di questo colpo. Vedo collegato da Treviso, parliamo di sicurezza come anticipato in apertura di telegiornale, parliamo di sicurezza, andiamo subito a Treviso da via Roma, dove è collegato Cristian Arboiti. Il consueto incontro con i carabinieri di questa mattina, tante le notizie, ma soprattutto a tenere banco è il tema della sicurezza a Treviso. Prima citavo il ministro Nordio che ha riferito che Treviso non sarebbe una città sicura. Le sue parole sono state le persone hanno paura di passeggiare in centro il sabato pomeriggio. Il tema è quello delle baby gang, delle violenze, le rapine di minori ad altri coetanei. Ve ne stiamo dando conto anche noi in queste settimane. Cristian, che aria si respira in centro città oggi? Buongiorno. Buongiorno Edi, anche da parte di Tommaso Migotta che sta curando la parte tecnica. Si respira una brutta aria, davvero una brutta aria, non è una questione di clima nonostante la nebbia e quant'altro, perché insomma lo hai detto tu, lo abbiamo raccontato ieri sera, fra poco lo risentirete, le parole del ministro Nordio. Treviso non è una città sicura e siamo in uno dei quadranti più difficili, più caldi, quello di via Roma, dove soltanto ieri, 24 ore fa, di fatto si è registrato un episodio che ha destato scalpore, quel giovane a torso nudo che è stato avvistato proprio qui a poche decine di metri con dei coltelli, delle armi. Se sei d'accordo Edi, partiamo proprio dalla cronaca, poi ti faccio sentire Filippo Bisoli, che è qui un negoziante dell'Infinity Smoke, giovane titolare, che ha qualcosa da dirci, e parleremo anche con Antonella Tocchetto, che conoscete tutti, avvocato e rappresentante del Partito Democratico in Consiglio Comunale. Ma partiamo dai fatti di ieri e da quel video che è diventato virale. Coltelli! Che è cambiato? Ma un macete, che cavolo ha in mano? Si spoglia per poi rivestirsi in mezzo alla strada all'altezza tra via Roma e Ponte San Martino, nel cuore di Treviso. A torso nudo i passanti notano un particolare inquietante e non trascurabile: un coltello da cucina infilato nei pantaloni, una lama da circa 30 centimetri. Ha vagato per la città così, creando scompiglio e paura tra i passanti, un 23enne di origine pakistana. Con un coltello stava per terra e lavorava sui San Pietrini o faceva non so cosa, e poi qualcuno ha fatto
un esposto ai carabinieri o polizia, non lo so, e loro sono usciti e l'hanno portato via. Quando le forze dell'ordine l'hanno raggiunto, il giovane ha prima gettato l'arma e poi si è buttato a terra. Il 20enne è stato poi condotto in questura. Sarà denunciato per porto abusivo di coltello. Il fatto è accaduto proprio dopo il recente incontro del coordinamento trevigiano dei meloniani con il questore di Treviso, il comandante provinciale dei carabinieri e il ministro Nordio, che ha commentato gli ultimi episodi di violenza. Sono nato in una Treviso che era sicura, bella e vivibile. Oggi invece i cittadini hanno paura a passeggiare in centro il sabato pomeriggio. È una situazione inaccettabile. Dure le parole del ministro della Giustizia, distante anni luce dalle rassicurazioni del sindaco Conte, che nonostante le aggressioni, le rapine e l'omicidio di via Castelmenardo lo scorso 12 dicembre ha definito Treviso una città sicura. Rincarano la dose anche dal Partito Democratico. Con una nota i Dem chiedono all'amministrazione di intervenire con soluzioni concrete. Il capogruppo Stefano Pelloni attacca gli alleati. La giunta di centrodestra continua a dividersi e a non trovare un percorso condiviso. Basta con la retorica, ora i fatti. Le parole da Roma dell'onorevole Scarpa. Clima teso in città dunque e soprattutto tra gli alleati. Fanno ancora discutere le dichiarazioni che il Foglio aveva attribuito a Mario Conte, che aveva appellato i meloniani come famelici, impreparati, perdenti. Siamo famelici, impreparati e perdenti, sia come offensivo nei nostri confronti, lo dico chiaramente. La nostra pazienza, come si suol dire, è infinita e per il bene non ha limiti. No, i limiti ce li ha, ma non li stabilisco io. Certo. Ecco, li stabilisce la nostra leader. Queste le parole di Claudio Borgia, presidente di Fratelli d'Italia a livello provinciale. Un clima che tra alleati è tesissimo. Forse fra poco, Edi, riusciremo a mandare in onda anche l'intervista che ho realizzato questa mattina al volo a Gentilini, allo sceriffo Giancarlo Gentilini, che dice di fatto, anzi lo dice chiaramente, Nordio ha perfettamente ragione, troppo lassismo in città. Ve l'ho presentata prima, Antonella Tocchetto, Partito Democratico. Qui veramente la tensione si taglia con il coltello. Sì, ma è una tensione. Allora, il problema è sicuramente molto complicato, perché questi ragazzi e comunque questa situazione che c'è in alcuni quartieri della città effettivamente preoccupano i cittadini. Però se il problema è, in vista delle regionali, un confronto accesissimo tra il centrodestra, credo che siamo veramente presi molto male, perché mentre loro litigano solamente per avere più forza in vista delle regionali, qui i problemi ci sono e al di là di quello che dice Nordio non si vede una soluzione, perché Nordio era contro le norme e ne ha messe ancora di più. Fa una questione di reprimere, perché ci sono norme da Caivano in poi molto, molto severe dal punto di vista della situazione, anche della gestione dei ragazzi che creano problemi, e la situazione è che però questi aumentano, c'è quasi un atto di emulazione e non mi pare che ci sia una soluzione, anzi aumentano sempre di più i casi di difficoltà. E quindi se Nordio ha come obiettivo le regionali, credo che dovrebbe avere invece come obiettivo di fare bene il ministro e soprattutto meno litigi ma più soluzioni. Perché ecco, lei dà questa chiave di lettura. Beh, è assoluto, cioè da via Castelmenardo, dai fatti di Francesco, e io ne so bene anche perché ho lo studio in quella zona lì, a via Roma, credo che ogni giorno ci siano sempre più difficoltà nella gestione di situazioni di difficoltà oggettiva di ragazzi che creano dei problemi, o comunque delle persone che creano dei problemi, perché quello di ieri, il pakistano che si è spogliato e girava con un coltello, credo avesse una quarantina d'anni, quindi non è neanche un problema di età giovanile. Il problema è però che il centrodestra litiga e le soluzioni quali sono? Nessuna. Mi dicono tra l'altro che è pronto il contributo di Giancarlo Gentilini. Sono dichiarazioni queste che faranno davvero discutere. Gentilini. Nordio ha perfettamente ragione, perché appena adesso una signora mi ha fermato e mi ha detto: signor sindaco, perché non torna lei ad amministrare la città di Treviso? Con lei si poteva camminare tranquillamente di giorno e di notte, oggi dobbiamo chiudersi in casa. Ecco, e questa è stata la risposta a quello che ha detto Nordio. Ha perfettamente ragione. Ma e quindi cosa dovrebbe fare Conte o chi per esso, insomma? No, ragazzo, le cose brutte si devono affrontare all'inizio. C'è stato un troppo lassismo
Io ho sempre detto baionetta in bocca e questo è l'ordine che io davo ai miei tempi e quindi chi sbagliava doveva pagare immediatamente. Adesso sono quasi dei privilegiati, vengono arrestati e poi rilasciati. Lassismo vergognoso. Lassismo vergognoso, beh, lo avete sentito, Giancarlo Gentilini come sempre tranchant. Qui con me Filippo Bisoli, giovane titolare dell'Infinity Smoke, negozio più volte nel mirino di ladri e vandali. Filippo, tu però sei testimone di un'altra cosa, ovvero che i controlli perlomeno sono aumentati, il territorio, questa zona, questo quadrante è monitorato. Sì, buongiorno a tutti. Allora, da ieri già nelle prime ore della mattinata, quindi parliamo delle 10, nelle prime 9:30, quindi da subito, controlli, si parla di almeno una pattuglia di qualsiasi forza dell'ordine, quindi polizia locale, carabinieri o polizia. E man mano col passare delle ore sono aumentate a 2, fino ad arrivare all'orario di punta, quindi alle 13, anche con l'uscita delle scuole, quindi l'agglomerato di studenti che si riversa qui appunto in questa zona, la stazione delle Corriere, ad arrivare fino a 4 con anche l'ausilio dell'unità cinofila della polizia locale. E questo insomma per voi è positivo che ci sia questo dispiegamento di forze? Certo, questo per noi ovviamente è positivo perché ovviamente si pensa a maggiore numero di forze dell'ordine, maggiori controlli, maggiori le possibilità di sedare qualsiasi cosa possa nascere. E del fatto del pakistano di ieri noi non abbiamo visto niente, in quanto è successo alla fine della via e qua davanti non abbiamo appunto visto effettivamente quanto è successo, però si è riscontrato appunto un aumento delle forze subito dopo. Infatti già dalle 13 eravamo arrivati a 4 macchine, diciamo 4 pattuglie. Quindi tu, Filippo, dici benvengano questi controlli, ma che non siano controlli straordinari ma stabili. Esattamente. Poi nel pomeriggio, quindi alle 16, c'erano 4 volanti della polizia, 2 volanti della polizia locale e sempre l'ausilio delle forze dell'unità cinofile della polizia locale. Quindi diciamo che secondo me le parole del ministro Nordio sono state ascoltate subito e sono stati subito messi in atto dei controlli maggiori, tanto anche questa mattina c'erano 2 pattuglie della polizia che sorvegliavano qui la situazione. Quindi diciamo qualcosa si è mosso, sorride Antonella Tocchetto. Sì, anche perché Mario Conte non più di 20 giorni fa ha detto che arrivavano 100 poliziotti, quindi mi pare che al di là di quello che dice Nordio questo sia il risultato, ma il problema è che il problema esiste perché sono concentrati qua, ce ne sono magari di meno in via Castelmenardo, ce ne saranno di meno magari nella zona di Piazza dei Signori e quindi queste persone che vogliono comunque creare e destabilizzare si spostano, quindi militarizzare una zona della città non serve a nulla, bisogna trovare più forze dell'ordine e va bene, ma anche trovare delle soluzioni. Cosa andiamo avanti tutto l'anno in questo modo qui e spostiamo la polizia? Non credo che sia una soluzione. Intanto grazie Tocchetto, grazie Filippo Bisoli. Tommaso, diamo una brutta notizia ai proprietari di queste biciclette perché qualcuno si è accanito, vedi queste biciclette senza ruote, quindi qualcuno è entrato in azione nelle scorse ore, anche di là ci sono delle ruote in qualche modo solitarie, anche questa è un'istantanea da via Roma e con questa istantanea Edi e con Tommaso Migot ti restituisco la linea. Grazie Cristian, avremo modo di sentire poi anche la replica del sindaco Conte che proprio ieri sera era intervenuto con una nota ringraziando le forze dell'ordine intervenute per fermare il 23enne che girava per le vie della città ieri mattina armato di coltello, l'abbiamo visto nel servizio, e poi la risposta a quanto affermato dal ministro Nordio in cui il sindaco Conte ha detto: sono certo che il ministro è al nostro fianco in questa battaglia che deve essere accompagnata anche da strumenti normativi per garantire pene certe, rigorose ed esemplari per chi delinque. Avremo modo poi di sentirlo anche in diretta. Mentre vedo già collegato il nostro Filippo Fois da Marghera, in corso un flash mob contro l'inquinamento. È stato inscenato un processo vero e proprio con tanto di finti magistrati. Filippo, raccontaci di più, buongiorno.
Sì, buongiorno Edi, buongiorno ai telespettatori di Antena 3. In realtà il flash mob era contro l'inquinamento a Marghera, che poi di cui comunque poi risente anche tutte le zone contermini. In realtà non siamo a Marghera, come vedete alle nostre spalle c'è il Canal Grande, perché questo flash mob è avvenuto di fronte a una delle sedi della regione, che è alla nostra sinistra, il Palazzo Grandi Stazioni. Io credo che tra poco, se non lo state già facendo, vedete le immagini del flash mob. Io sono con Luigi Lazzaro, che è il presidente di Lega Ambiente del Veneto, e Pier Mario Fob di Libera Veneto, i quali sono tra le associazioni che hanno aderito a questa manifestazione, in cui dei magistrati hanno letto la sentenza in nome del popolo inquinato di condanna per ciò che è avvenuto nell'area di Porto Marghera. Esatto, abbiamo simulato insieme alle altre associazioni promotrici, quindi oltre a Lega Ambiente Libera, ARCI, ACLI, AGESCI e Azione Cattolica, abbiamo simulato un processo in nome del popolo inquinato, perché su Porto Marghera sono decenni di inazione, non vediamo luce per quanto riguarda le bonifiche, che oggi sono state completate solo per il 20% rispetto ai circa 1600 ettari di suolo che oggi è compreso nel sito di interesse nazionale, e per quanto riguarda invece le acque solo lo 0,1% è stato bonificato, quindi c'è un grave ritardo, una grave mancanza da parte degli enti preposti, in questo caso il governo, lo Stato, perché è in capo a lui il sito di interesse nazionale, e noi vogliamo con questa azione dimostrare che c'è un'unità di intenti della popolazione di questo territorio che forse è stata un po' dimenticata e invece ha bisogno di essere rimessa al centro per completare quella che è un'opera necessaria per dare un futuro alla popolazione. C'è da dire che tra i tanti che hanno partecipato non c'erano solamente le associazioni, adesso parleremo con Libera, ma è arrivato anche l'assessore regionale allo sviluppo economico, Roberto Marcato, il quale addirittura vi ha chiesto di farne di più di manifestazioni come queste, perché lui era completamente d'accordo. Sì, sono manifestazioni importanti perché richiamano l'attenzione della popolazione, speriamo anche dei decisori politici, perché, come diceva Lega Ambiente prima, è importante che ci siano dei finanziamenti ad hoc per risanare la Libera. Ha partecipato volentieri all'iniziativa perché Libera è una rete di associazioni e Lega Ambiente ne fa parte dall'inizio come socia fondatrice, per cui noi riteniamo importante quello che è successo oggi, questo legame tra varie associazioni, e lo stiamo rilanciando anche in tanti altri posti su altri temi. Mi viene in mente ad esempio il progetto Open Olympics che riguarda le Olimpiadi di Cortina. Prima, se non erro, sono stati dati anche un po' di cifre su come sia la situazione al momento, lo stato dell'arte Porto Marghera per quello che riguarda l'inquinamento. Sì, dicevo che le aree bonificate sono il 21% della superficie, mentre le aree, l'acqua, che fa parte del sito di interesse nazionale, è ovviamente contaminata solo per lo 0,1%. Significa che al di là degli interventi che sono stati fatti, taluni anche significativi come il marginamento ad esempio in capo alla regione, che non è ancora totalmente completato, che ha bisogno di risorse aggiuntive per essere completato, sono stati fatti, ma gli interventi più importanti, che sono la bonifica vera e propria, quindi l'eliminazione degli inquinanti e la possibilità di far ripartire quella che sia un'industria in quel luogo compatibile con la salute dell'ambiente e dei cittadini, è lontana da avverarsi, proprio perché le risorse sono state quasi totalmente azzerate. Questo bisogna dirlo, la legge speciale per Venezia è stata completamente tagliata e quindi ad oggi sono pochissime le risorse per tutta la legge, quindi per sostenere tutte le iniziative su Venezia, non solo le bonifiche, che sono una piccola parte delle problematiche che una città patrimonio mondiale dell'umanità ha. Penso alle acque alte ad esempio, piuttosto che altri problemi legati alla gestione ordinaria di questa città. Ecco, le bonifiche sono un aspetto dimenticato e noi chiediamo con forza allo Stato e al Governo che rimetta al centro il tema delle bonifiche dei siti inquinati, perché ci sono in tutto il paese quasi 6 milioni di persone che vive a ridosso di aree inquinate, e rendere la vita difficile a queste persone è una responsabilità che noi crediamo vada presa in capo in maniera urgente. Ecco, di questo aveva parlato anche l'assessore Marcato, che ha ricordato come per appunto la legge speciale per Venezia sia stata rifinanziata per 5 milioni di euro, ne erano stati chiesti 150, giusto per intenderci su quanto poco sia arrivato, mentre la ZLS, che è la zona logistica semplificata che comprende Porto Marghera, non ha ricevuto finanziamenti, mentre circa 1,5 miliardi è stato stanziato per altre aree della penisola. A Venezia non è arrivato niente ed erano stati chiesti solamente 200 milioni, solamente che lo 0,
virgola qualcosa rispetto a quello che è andato altrove. Libera, come si sposa anche l'inquinamento con la vostra attività di denuncia delle mafie che si muovono anche in Veneto? Le mafie si muovono in tanti settori, dove ci sono soldi, ci sono mafie e quindi Libera ha il compito di accendere in qualche modo dei riflettori su delle situazioni poco chiare. Una delle attività che faremo in questo caso, ed è un'attività importante in collaborazione con l'Albo Gestori Ambientali del Veneto e la Camera di Commercio di Venezia e Rovigo, sarà proprio quella di fare 3 giorni di approfondimento all'M9 di Mestre, mattina e pomeriggio, dal 29 al 31 gennaio, proprio su questi temi ambientali, per sensibilizzare anche gli operatori stessi alla difficoltà di muoversi con il loro lavoro e soprattutto a come si muovono le mafie, che diventano sempre più invisibili. Tanti temi veramente di cui parlare, naturalmente continueremo a farlo e poi nel telegiornale di questa sera approfondiremo anche quanto accaduto qui sulla fondamenta Santa Lucia in riva al Canal Grande a Venezia. Per ora direi che da Venezia è tutto, Edith, ti restituisco la linea. Grazie Filippo, grazie anche ai tuoi ospiti, alle immagini di Sandro Ponchio che abbiamo visto in diretta anche del flash mob e la manifestazione da Venezia. Invece passiamo a Padova perché ieri pomeriggio a Noventa Padovana un anziano è morto nella sua abitazione per intossicazione da monossido di carbonio. Trovarlo senza vita la sua coinquilina ed è stata disposta l'autopsia. Sentiamo il contributo dei nostri colleghi. Siamo a Oltrebrenta, in una frazione di Noventa Padovana, con me il sindaco della città Arcellobano. Siamo qui perché ieri è stato trovato il cadavere di un 79enne Aldo Boscaro, morto probabilmente per le esalazioni di monossido della caldaia. L'allarme è stato dato verso le 3 del pomeriggio dalla convivente dell'uomo, che non lo sentiva più da tutto il giorno. L'uomo è stato trovato nella sua camera e quando i sanitari del SUEM sono entrati è partito l'alert che hanno del cicalio che segnala la presenza di monossido di carbonio. Anche i vigili del fuoco hanno riscontrato una forte presenza, tutto fa pensare che l'uomo sia mancato proprio per aver respirato questo gas, probabilmente fuoriuscito dalla caldaia che aveva pochissima manutenzione. Ecco, sindaco, una tragedia che ricorda quanto siano importanti le manutenzioni delle caldaie, perché possono succedere tragedie come queste se non controllate le caldaie. Sì, tragedie che non dovrebbero più esserci. A me dispiace tantissimo perché è una delle tante persone che ha sempre pensato a lavorare, a far grande questo Veneto, e alla fine morire per monossido è veramente un grandissimo dispiacere e un fallimento di questo sistema. Quello che posso dire è che bisognerebbe fare i controlli delle caldaie, so che sono in questo momento la gente in difficoltà per arrivare a fine mese, però è fondamentale perché è inaccettabile che nel 2025 si muoia ancora per una fuoriuscita di monossido. Io sono stato qua diverse decine di minuti e il rumore di questo allarme del SUEM che continuava a segnalare la presenza di questo monossido a distanza di diverse decine di minuti veramente mi ha fatto riflettere. Una grandissima tragedia comunque. Ecco, il signor Boscaro non era seguito dai servizi sociali, era una persona attiva, anche presente nella vita del paese e lasciano sempre stupefatte queste notizie. No, infatti, perché è una delle tante persone invisibili a volte, non era in carico a servizi sociali e quindi che ha fatto la sua vita e alla fine in un periodo della sua vita in cui poteva, diciamo, godersi la meritata pensione, vivere in pace, alla fine se ne va per una fuoriuscita di monossido. Ecco, questo secondo me nel 2025 è assolutamente inaccettabile e non è possibile, quindi la raccomandazione che faccio da amministratore: fate i controlli alle caldaie, quelli regolari, e se avete la possibilità
cambiate la caldaia e spostatela all'esterno, come stanno facendo con le caldaie a convenzione, cioè a condensazione. Quindi mi raccomando, è importante perché non si può morire in questa maniera qua. Ecco un suggerimento che può sicuramente salvare molte vite. E grazie dunque al contributo di Francesco Ratai, non l'ultimo, questo in ordine di tempo, ma non il solo, il caso di morte da monossido è solo di una settimana e mezza fa circa, invece l'intossicazione di ben 6 persone, una famiglia intera, 4 figli, 2 genitori a Godega di Sant'Urbano, siamo nel Trevigiano invece. Continuiamo con le notizie da Padova perché fa discutere l'episodio di razzismo avvenuto nel fine settimana durante una partita di calcio dove sono stati rivolti degli insulti a dei giocatori di colore. La Federcalcio annuncia un'inchiesta. Intanto parla l'allenatore dei giovani calciatori offesi che lancia anche un messaggio. Sentiamo. Basterebbe anche solamente un segno di vicinanza, un porgere delle scuse e questo è proprio lo stile che vogliamo dare ai nostri ragazzi, assumersi la responsabilità per quello che è stato fatto e capire che quando si va oltre si può anche a volte semplicemente chiedere scusa. Chiedere scusa dovrebbe essere un gesto naturale e invece sembra essere davvero difficile, eppure potrebbe servire a cancellare l'amaro delle lacrime versate dai 3 giovanissimi calciatori del Real Padova, insultati con epiteti razzisti, offesi e derisi per il colore della loro pelle da coetanei avversari in una partita del campionato juniores. Uno dei calciatori della squadra padovana durante la partita casalinga, dopo l'ennesimo insulto, ha chiesto di uscire dal campo. Il messaggio dell'allenatore del Real Padova cerca di dare un segnale di distensione anche per proteggere i ragazzi offesi. Il messaggio che vogliamo dare è prettamente educativo, non si vuole puntare il dito contro nessuno, non si vuole accusare nessuno, ma crediamo sia ora di dare un taglio a questo cerchio che si è innescato, dove quasi settimanalmente i nostri ragazzi vengono apostrofati con questi epiteti. Si cerca di far finta di nulla, si cerca di andare avanti, ma si cerca anche di dire stop, è ora di fermarsi e iniziare tutti quanti a ragionare e uscire da questo mondo di ignoranza. Gli insulti sono arrivati da altri calciatori della panchina del San Giorgio in Bosco e sono stati uditi da tutta la squadra del Real Padova, compresi gli allenatori, ma non sono stati rilevati dall'arbitro che non lo ha riportato nel verbale della partita. Il San Giorgio in Bosco respinge le accuse e in una nota prende le distanze anche dal commento comparso dopo la partita in un sito sportivo dove un giocatore della società ripeteva le offese urlate in campo ricarando la dose, post rimosso poco dopo. Nel frattempo la Federcalcio e la Procura Sportiva hanno annunciato un'indagine su questo ennesimo episodio di razzismo in campo. Anche la FIGC Veneto è intervenuta definendo l'accaduto molto grave e contrario ad ogni insegnamento che dovrebbe invece arrivare dallo sport. Di questi fatti sono veramente dispiaciuto perché sono cose che succedono tutti i giorni ormai perché è l'ordine del giorno e come delegato ne sono veramente dispiaciuto. E quanto posso rilasciare a voi è che noi so che il nostro giudice sportivo ha chiesto anche all'arbitro un supplemento di rapporto. Il presidente del San Giorgio in Bosco, come riferisce la stampa locale padovana, ha fatto sapere di aver sospeso a tempo indeterminato un giocatore della propria squadra juniores di 19 anni, protagonista del messaggio razzista comparso nel sito Tutto Sport, indirizzato ai giocatori del Real Padova che poco prima, durante la partita, erano stati offesi con epiteti xenofobi. Inoltre la FIGC del Veneto sta acquisendo il materiale da inviare alla Procura federale e anche la Digos di Padova, che potrebbe avviare dunque un'indagine. Noi continuiamo a rimanere sulla cronaca dal Trevigiano, invece andiamo sul sito di Treviso Today con l'aiuto della regia. Saluto e ringrazio Alessandro Granziele e Renato Capoia che mi stanno aiutando in questa prima edizione. Una notizia che arriva dalla questura, è arrivata poco fa anche nella nostra redazione: ubriaco in centro, minaccia un ragazzo usando una bottiglia rotta, è stato emesso il DASPO. La questura di Treviso, Alessandra Simone, ha interdetto dunque per un anno l'accesso
Al quadrante di Piazza Borsa un 51enne bengalese già denunciato per minacce e danni alle bici in sosta della polizia locale, quindi il procedimento di Daspo dopo la proposta del comando di polizia locale di Treviso, che aveva più volte sanzionato il 51enne per aver importunato i passanti del centro storico. Ovviamente tutti i dettagli nell'edizione trevigiana dei nostri telegiornali, e continuiamo a parlare di cronaca nel centro di Treviso. In particolare ieri c'è stata l'udienza in tribunale per il 35enne condannato responsabile di danneggiamenti avvenuti nel luglio scorso in piazza Esperia e l'aggressione di un dipendente del supermercato PAM di piazza Borsa. Sentiamo il servizio di Lucio Zanato. È stato confermato il reato di stalking e quindi condanna a 1 anno e 2 mesi con un importante risarcimento. Non solo la detenzione, ma Massimo Cenedesi dovrà risarcire anche le 2 parti offese di 7.000 euro ciascuno. Questa è la sentenza nei confronti del 35enne ex aiuto cucina del Plus Bistro di Galleria Esperia per una persecuzione nei confronti dei proprietari cominciata nell'ottobre del 2023 e culminata il 19 luglio del 2024 quando si è presentato nel locale in forte stato di alterazione, mettendo in fuga i clienti, tra cui alcuni hanno addirittura trovato rifugio in bagno. Ci sono stati dei danneggiamenti anche importanti perché i beni di quel locale le materie prime sono importanti, ma soprattutto c'è stato nel corso dei mesi dei comportamenti che hanno ingenerato sicuramente delle difficoltà e delle paure, dei timori nei confronti delle parti civili, anche degli altri frequentatori del locale, e questo ha indotto sicuramente il giudice a fare una valutazione economica che riteniamo importante ma anche corretta. E sempre nelle udienze della giornata di martedì da segnalare la condanna a 3 anni e 5 mesi con l'interdizione ai pubblici uffici per 5 anni di Barry Alfa, lo straniero di 30 anni che il 25 agosto del 2019 sarebbe entrato dentro al supermercato PAM di piazza Borsa e dopo aver tentato il furto di una bottiglia di gin l'avrebbe utilizzata contro un dipendente del supermercato con il quale aveva ingaggiato una breve colluttazione colpendolo alla testa. Il 30enne sarebbe poi fuggito, ripreso però dalle telecamere di videosorveglianza della zona e successivamente riconosciuto e denunciato dal dipendente PAM, rimasto ferito nella colluttazione. Ancora a Treviso, furto in un bar nel quartiere di San Liberale, rubati pochi euro dal fondo cassa, arrestato in flagranza dalla polizia un 21enne grazie anche alla tempestiva chiamata della proprietaria del bar che dal suo telefono stava vedendo in diretta il furto messo a segno da 2 giovani stranieri. Vediamo. Pensavano di essere entrati indisturbati, le luci accese, ma nessuno in giro alle 23:30 nel quartiere di San Liberale a Treviso. Forzata la porta d'entrata del bar Rocca, l'incrocio tra via Emilia e via Toscana. I 2 giovani incappucciati sono entrati e hanno rubato il fondo cassa quando è scattato l'allarme. Veloce la loro fuga, ma non abbastanza da sfuggire alle forze dell'ordine e alla prontezza della proprietaria Helen, che dal telefono ha visto l'irruzione dei 2 e ha allertato la polizia. L'allarme suona quasi 23:30 così, perché siamo qua dalla videocamera e loro rompono quella porta. Sì, così chiama polizia subito. Hanno rubato quello cassette 2 di cassa. E anche i soldi? Soldi sono pochissimo perché come solito, perché siamo, lo so, qua in Italia adesso sono tanto le casino e non lasciano niente, solo lasciano forse qualche moneta meno di 100 euro. Però l'importante è loro mi rompe quella porta e quello di costa. Pochi euro dunque l'ammontare della refurtiva. I giovani intercettati poco distante dal bar, dalla volante già in movimento per i consueti controlli del territorio, si sono dati alla fuga alla vista dei poliziotti. Uno di loro, un 21enne di origine algerina, è stato arrestato in flagranza di reato, mentre l'altro è riuscito a scappare. Le ricerche hanno fatto rinvenire una parte del registratore di cassa e gli arnesi usati per forzare la porta d'entrata, tra cui uno scalpello. Dopo la convalida dell'arresto da parte del PM, il 21enne è stato rilasciato.
Questo dunque a Treviso, ma subito a Padova, dove vedo già collegata la nostra Valentina Visentin, perché si è concluso il vertice in prefettura durante il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, ma non si è parlato di zone rosse, vero Valentina? Quali sono gli aggiornamenti? Buongiorno. Buongiorno, proprio così slitta la discussione sulla possibilità di introdurre zone rosse a Padova. Questa mattina appunto il COSP, la riunione settimanale che unisce la prefettura, le forze dell'ordine e l'amministrazione comunale. C'era grande attesa perché il prefetto nella precedente riunione aveva chiesto di individuare possibili zone rosse in città, come su direttive e disposizioni dal Ministero dell'Interno, ma tutto è stato spostato a data da destinarsi. Modificato all'ultimo momento l'ordine del giorno, la discussione sulle zone rosse non era appunto in programma e è stata rimandata e quindi non era più prevista nell'ordine del giorno di questa mattina, e quindi non sappiamo ancora quali saranno quali e se ci saranno zone rosse a Padova, un argomento che ovviamente aveva fatto anche discutere la politica, che si era divisa prendendo posizioni differenti. Molto cauta la maggioranza, più convinta invece la minoranza. Sindaco e assessore alla sicurezza che sono usciti prima dal vertice, seguiti mezz'ora dopo da prefetto, questore e comandante dei carabinieri, ma anche da Palazzo Moroni confermano di zone rosse non si è parlato. Questo ci è un po' strano, anche perché il sindaco di Padova aveva rinviato il vertice di maggioranza proprio in attesa di conoscere le indicazioni della prefettura in merito a questo argomento. Vedremo cosa accadrà nei prossimi giorni e se appunto la questione zone rosse verrà affrontata nel prossimo Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica. Ma intanto i controlli in città non si fermano in quelle che sono già definite zone calde della città, ovvero la stazione e l'Arcella. Da inizio anno ben 9 gli arresti durante i controlli antidroga della questura, segno che insomma dalle forze dell'ordine l'attenzione resta alta in particolari settori della città. Io vi lascio con il servizio di cronaca e poi la linea può tornare allo studio. La zona stazione non può essere considerata una zona franca per lo spaccio ed è qui che si sono concentrati nell'ultimo periodo i controlli della polizia. Gli ultimi arresti sono avvenuti lunedì scorso, quando gli agenti della squadra mobile hanno fermato 2 stranieri, un nigeriano irregolare e un gambiano, entrambi pregiudicati. Un altro nigeriano invece è stato denunciato perché trovato con della droga. Tutti e 3 sono stati visti in via Tommaseo. Uno dei 2 nigeriani stava cedendo un involucro ad una persona in cambio di denaro. Una volta identificato è emerso che lo straniero aveva numerosi precedenti per spaccio. L'ultimo arresto quest'estate, trovato con 13 ovuli di cocaina. Il 36enne nigeriano è stato così arrestato e condannato con direttissima a 4 anni e 2 mesi. Lo straniero è stato poi accompagnato al CPR di Gradisca. I poliziotti hanno poi arrestato un gambiano trovato sempre in via Tommaseo con 70 grammi di hashish, anche lui con numerosi precedenti. Il questore ha disposto l'avvio per la revoca del permesso di soggiorno e il divieto di stazionamento davanti agli esercizi pubblici di Padova. Dall'inizio dell'anno i poliziotti della questura hanno arrestato per spaccio di stupefacenti 9 persone, tutte straniere, 5 delle quali proprio in via Tommaseo, dove proseguiranno e si concentreranno i servizi di controllo del territorio disposti dal questore di Padova Marco Dorisio. Da Padova a Treviso, prevenzione della criminalità nelle rivendite di tabacchi e generi di monopolio. Sottoscritto ieri mattina al termine del Comitato Ordine e Sicurezza Pubblica un protocollo tra il prefetto Sidoti e il presidente della Federazione Italiana Tabaccai Federico Volpato. Prevista l'implementazione delle tecnologie di videosorveglianza e di videoallarme antirapina in grado di trasmettere immagini in tempo reale alle sale operative delle forze di polizia. Per evitare le giacenze di denaro nelle casse di queste attività verrà incentivato il ricorso ai pagamenti elettronici e l'installazione di sistemi di sicurezza passiva come cassaforti e sistemi di allarme. E con questo noi andiamo in pubblicità, torniamo tra poco ancora con tante notizie.
Eccoci di nuovo in diretta, prima edizione dei nostri telegiornali insieme ancora fino alle 13:30. Prima di aprire l'ampia pagina politica a cui questa puntata si dedica, uno sguardo ancora nel Trevigiano. Andiamo sul sito di Treviso Today, un'informazione arrivata dalla Guardia di Finanza, l'articolo del collega Nicola Cendron. Non ho nulla da dichiarare, sbarca all'aeroporto Canova con 88.000 euro in contanti. Il controllo su una passeggera proveniente dall'aeroporto di Charleroi in Belgio da parte degli ispettori dell'ufficio delle dogane di Treviso e del gruppo della Guardia di Finanza in servizio allo scalo trevigiano. Erano soldi in contanti, quindi dunque circa 90.000 euro non dichiarati. Ovviamente indagini delle Fiamme Gialle e ovviamente tutti i dettagli nel servizio di questa sera dei nostri telegiornali. E dunque apriamo invece, come detto, la pagina politica, perché la Lega non abbandona l'ipotesi della corsa in solitaria alle regionali e ribadisce che la guida del Veneto spetti al Carroccio. Ieri sera infatti a Ringhi il segretario regionale Stefani ha lanciato un'iniziativa in tutte le piazze. Sentiamo dunque una parte del suo intervento. Siccome non ci piace parlarci addosso, ma ci piace confrontarci con i cittadini e fare un sondaggio costante con la cittadinanza, dal prossimo weekend, in particolare quello successivo, lanceremo una raccolta firme, appunto Veneto ai Veneti, squadra che vince non si cambia, che vuole proprio ricevere i pareri, le sollecitazioni, ascoltare la base, ascoltare i veneti e capire se questa linea che abbiamo portato avanti effettivamente corrisponde anche alla volontà della gran parte dei cittadini veneti. Noi più volte, anche alle elezioni comunali dello scorso anno, abbiamo scelto di andare da soli. Lo abbiamo fatto nel momento in cui vedevamo che la situazione non trovava una quadra, e io credo che i territori, così come i comuni, vadano ascoltati. Tu quando ti presenti ad una elezione amministrativa devi conoscere quel territorio, devi ascoltarne l'umore, devi ascoltare quelle che sono le esigenze e le aspirazioni, e sulla base di quello crei un'offerta politica. In tutti i casi in cui la Lega è andata da sola in quei comuni abbiamo vinto anche contro i nostri alleati. Questo a dimostrazione del fatto che i cittadini riconoscono in questo partito in Veneto una classe di amministratori competente e capace. Aveva condiviso questa ipotesi anche dello strappo? No, questa ipotesi dello strappo, che poi è emersa diciamo prima sui giornali e poi anche insomma possiamo dire in via sostanziale, è un'ipotesi che non avevo condiviso diciamo a livello sovraregionale. Quindi non con Salvini, posso chiederglielo? No, è un'ipotesi che è nata proprio dalla base, parlando con i militanti. Poi Salvini ci ha messo il carico, perché al federale, al federale ha detto Salvini tutti ha con Luca. ascoltato e devo dire con coraggio e anche con grande visione politica la voce della base del Veneto. Anche parlando in questi giorni, che ovviamente è emersa questa vicenda, confermano questo aspetto. Tanti hanno votato Fratelli d'Italia a livello nazionale, ma a livello locale gli stessi voterebbero Lega, voterebbero una classe dirigente che conoscono. Noi abbiamo delle rilevazioni fatte anche non solo tramite sondaggio telefonico, ma anche tra la gente, e se si va a parlare con la gente tutti ti dicono noi quando votiamo a livello territoriale votiamo la persona, votiamo un partito che ha una storia, votiamo un partito di cui fidarci. Qualora la Lega decidesse di andare da sola insieme alla lista Zaia e insieme alle altre forze civiche e anche diciamo la lista autonomiste, Zaia ci sarà sicuramente? La lista Zaia, qualora andassimo da soli, credo che sia inevitabile, soprattutto per anche continuare un percorso che è stato fatto in questi 15 anni. Chiaro e inequivocabile dunque il segretario Stefani, l'idea e l'iniziativa di raccogliere delle firme da portare anche davanti agli alleati nelle piazze per esprimere un nome per le regionali, un nome che ovviamente corra sotto il simbolo del Carroccio, e dunque vedremo quali saranno gli sviluppi e se possibile lo chiederemo anche al sindaco Conte, al sindaco leghista Conte. Tra pochissimo si dovrebbe collegare
con noi. E c'è forte soddisfazione nel centrodestra veneto invece per la bocciatura del referendum di abrogazione della legge Calderoli. Ora il Parlamento può riprendere l'iter della riforma verso l'autonomia, fanno sapere dal centrodestra. Si mette una pietra tombale sul grande dibattito del referendum contro la legge Calderoli, quindi contro sostanzialmente l'autonomia, e si inizia a lavorare con serenità e io spero anche con la possibilità di dialogare con l'opposizione. L'oggetto e la finalità del quesito non risultano chiari. Con questa formula la Corte Costituzionale ha respinto la richiesta di referendum di abrogazione della legge Calderoli sull'autonomia differenziata. Le motivazioni della sentenza saranno rese note in seguito, ma in ogni caso il pronunciamento della consulta ha già messo un punto fermo sul futuro della riforma. Abbiamo difeso fino in fondo l'autonomia e anche abbiamo portato le nostre ragioni. Abbiamo portato nella prima fase a dicembre nel ricorso delle 4 regioni contro la legge Calderoli e l'abbiamo portata da soli, eravamo l'unica regione presente, anche ieri in sede di Corte Costituzionale, difendendo le ragioni dell'autonomia e quindi sostenendo il no al referendum. L'assessore Roberto Marcato usa una metafora sportiva. Veneto 1, Roma 0. Finalmente hanno respinto quella richiesta di referendum che avrebbe negato la volontà di un popolo, il popolo veneto. È una bella giornata per noi veneti. In Consiglio regionale è anche l'occasione per togliersi qualche sassolino dalla scarpa. Ci piacerebbe vedere una sinistra, soprattutto in Veneto, che non va costantemente contro la volontà dei veneti che si sono espressi con un referendum nel 2017 al 98,1%, ma che in qualche modo si mette a dare una mano per far arrivare questo diritto sacrosanto dei veneti alla nostra regione. Ma cosa succede adesso? A dicembre la Corte Costituzionale aveva depositato un'altra sentenza in cui dichiarava illegittimi 7 punti dell'autonomia differenziata, così come prevista dalla legge Calderoli. Che l'iter riprende e naturalmente verrà fatto anche con gli aggiustamenti che sono stati richiesti, con quelli parziali illegittimità, perché bisogna poi dire le cose come stanno, quindi non stiamo parlando di illegittimità della legge ma di alcuni passaggi che devono essere corretti e penso che il Parlamento abbia la forza di fare questo, naturalmente supportato dal governo. Che la legge Calderoli non è una legge contro la Costituzione, ma è una legge che dà applicazione a un principio che è inserito in Costituzione, che è quello dell'autonomia differenziata. Il principio c'è, poi nella sua applicazione possono essere definite alcuni parametri, elementi che adesso il governo andrà a definire. Questo dunque il centrodestra, mentre le opposizioni dicono anche senza bisogno del referendum la riforma Calderoli era già stata bocciata a dicembre dalla Corte Costituzionale. Sentiamo. Il referendum con la proposta di abrogazione della legge Calderoli sull'autonomia differenziata non ci sarà, ma la delusione tra chi nei gruppi di opposizione in Consiglio regionale avrebbe voluto che sul tema si esprimessero i cittadini è mitigata da un'altra sentenza della Corte Costituzionale, quella che il mese scorso aveva dichiarato incostituzionali 7 punti della riforma. È una vittoria di Pirro, possiamo dirlo, perché sì, non si farà il referendum, benissimo, ma la legge deve essere ripresa completamente, rivista, corretta e riavviata, per cui stiamo a vedere, intanto noi stiamo a vedere cosa succederà e quando questa legge andrà in porto, se andrà in porto. La critica alla legge Calderoli non è una presa di posizione contro l'autonomia, dicono dal Partito Democratico, ma di come questa possa e debba essere realizzata. La riforma costituzionale del 2001 che ha messo in Costituzione le previsioni dell'autonomia differenziata l'abbiamo fatta noi e noi abbiamo detto fin dall'inizio quali sono i paletti entro i quali eravamo disponibili a discutere anche con Zaia di autonomia. Non tutte le 23 materie, cosa che ha stabilito anche la Corte, non le materie bensì le funzioni, cosa che ha detto anche la Corte, non impostare l'autonomia in termini di contrapposizioni, indipendentismo e isolazionismo come ha fatto Zaia. Le opposizioni chiedono a Zaia di venire a riferire in aula e di essere franco, dice Elena Ostanel del Veneto che vogliamo. Deve dirci davvero come la sua maggioranza intenda dare più potere e risorse a territori e comuni e non meno come sta accadendo da tempo. Aperture al dialogo arrivano anche da Erika Baldini del Movimento 5 Stelle. Chiaramente nel rispetto di quello che già la Corte Costituzionale ha sentenziato, ovvero il rispetto del ruolo del Parlamento, che deve essere centrale in questa fase, e anche sulle competenze da affidare alle regioni, perché non si tratta di affidare generali competenze, ma solo specifiche funzioni. Quindi sono temi di cui la Corte Costituzionale ha parlato e di cui la legge deve tener conto. Il neoeletto presidente della Corte Costituzionale, Giovanni Amoroso, insediatosi ieri nella conferenza stampa di presentazione, ha parlato di autonomia all'indomani proprio della bocciatura del referendum abrogativo. Sentiamo cosa è stato detto. La possibilità
di determinare i LEP senza un intervento del legislatore non c'è. Occorre che il legislatore intervenga e ridetermini i criteri per l'individuazione dei LEP. Certo, ci sono materie non LEP, ma anche sulle materie non LEP la Corte è intervenuta innanzitutto limitando l'attribuzione a specifiche funzioni di materie, ma è intervenuta anche precisando, e questo è detto chiaramente nella sentenza, che l'attribuzione per le materie non LEP, laddove ci sia un'incidenza su diritti civili o sociali, occorre comunque la predeterminazione dei LEP. Quindi in realtà anche per le materie non LEP c'è una limitazione e la necessità che intervenga il legislatore. Così dunque dalla Corte Costituzionale, mentre attendiamo l'arrivo e il collegamento in diretta proprio da Vilnius del sindaco Mario Conte, sindaco di Treviso, proseguiamo intanto con le notizie, ci spostiamo nel Padovano e parliamo di nuovo codice della strada, perché proprio l'entrata in vigore del nuovo codice ha trovato il plauso del comandante della polizia locale di Padova, Lorenzo Fontolan, dice è una riforma necessaria. Sentiamo. Da metà dicembre si è partiti con le nuove regole che dopo poco più di un mese di applicazione ci hanno fatto capire che il legislatore aveva visto giusto su alcuni aspetti. In particolare mi riferisco alla guida facendo uso di smartphone senza utilizzare i dispositivi di cui il veicolo è ormai tutti i veicoli sono dotati, e anche l'uso oggi obbligatorio del famoso casco nella conduzione dei dispositivi di micromobilità elettrica. Così il comandante della Polizia Locale di Padova sul nuovo codice della strada introdotto a metà dicembre su input del Ministro dei Trasporti Matteo Salvini. Un endorsement, quello di Fontolan, fatto a margine della festa del Corpo di Polizia Locale celebrata con una messa nella chiesa dell'Internato Ignoto a Terranegra. Anche l'aumento delle tutele per i soggetti più fragili trova soddisfatto il comandante Fontolan. Il codice della strada ha previsto il raddoppio delle sanzioni in caso di sosta abusiva su spazi destinati a chi è portatore di disabilità. Anche qui sin dai primi giorni abbiamo proceduto, e sin dai primi giorni, dalle prime ore di vigenza del nuovo codice, abbiamo accertato numerosi illeciti. Nonostante l'entrata in vigore del nuovo codice della strada, però, i comportamenti scorretti non sono diminuiti o cessati. Quelli che sulla conduzione di veicoli del monopattino senza uso del casco, che dicevo da metà dicembre è obbligatorio, una settimana fa eravamo su oltre 50 accertamenti. E sull'aspetto dell'uso del telefonino, che adesso prevede il sequestro, il ritiro della patente, la novità è questa, no? L'uso dello smartphone, la sanzione è stata incrementata, ma soprattutto c'è il ritiro immediato della patente. Su quel dato siamo in linea col periodo precedente, mi pare che siano state accertate anche lì una sessantina di illeciti. Insomma, vedremo anche gli effetti durante questo periodo della nuova entrata in vigore del codice della strada, anche per quanto riguarda appunto i numeri, come diceva il comandante. Ci spostiamo nel Vicentino per un'ondata di telefonate sospette nel comune di Altavilla, dei malintenzionati che si spacciano per forze dell'ordine e cercano di ingannare i cittadini e ottenere così informazioni personali. Il sindaco avvisa i cittadini e le invita a stare attenti, e per noi sono stati nel Vicentino ad Altavilla Daniele Garbin e Simone Squarcia. Ad Altavilla Vicentina nell'ultimo periodo si sono intensificate le truffe telefoniche, come la sindaca Rossella Zatton, buongiorno. Buongiorno. Ecco, proprio è un fenomeno inquietante, no? Soprattutto l'ha indotta a fare un appello attraverso i social ai cittadini, avvertendoli di quello che sta succedendo. Cosa sta succedendo, sindaco? Allora, al contrario delle altre volte, che insomma sappiamo benissimo che ci sono questo tipo di situazioni, questa volta siamo stati contattati direttamente da un cittadino che aveva il sospetto e ha avuto conferma di essere stato un po' raggirato per vie telefoniche.
effettivamente. Ecco, lei ha fatto un appello proprio perché le modalità quali sono? Perché le modalità sono quelle di prestare molta attenzione sia nel caso di telefonate sia nel caso di qualcuno che suona il campanello, di verificare sempre se si conosce la persona e in caso di telefonata di stare molto attenti a non dare generalità, di non abbandonare la casa perché magari effettivamente c'è l'idea di far uscire da casa e di contattare eventualmente in un secondo momento la polizia, il 112 o il 113 insomma. Ecco, a proposito di questo abbiamo proprio il signor Stefano Pagnoni, che proprio ha subito questa truffa. Sì, ho ricevuto questa telefonata da presunti carabinieri di Vicenza che mi chiedevano se avevo ricevuto una loro notifica per presentarmi in una sede di Viale della Pace, sempre a Vicenza. Ho cercato di tirare avanti il discorso per un po', capire cosa c'era sotto a tutta questa situazione e dato che il modo di parlare dell'operatore mi creava dei sospetti, avevo una parlata un po' dura, balcanica, per quanto con proprietà di linguaggio, a quel punto ho detto: senta, lei non è la persona che dice di essere. A questo punto è stata chiusa la telefonata da questo presunto carabiniere. E cosa le chiedeva? Ma mi chiedeva sostanzialmente se io ero effettivamente, ha insistito più volte, dopodiché mi ha detto: noi le abbiamo consegnato una notifica di comparizione. Io ho affermato: non ho ricevuto nulla, guardi nella cassetta delle poste che sicuramente c'è. Io dico: ho guardato ma non c'è nulla, e allora si presenti qua da noi in Viale della Pace. Poi dalla polizia ho saputo che in Viale della Pace i carabinieri proprio non ci sono. Anche perché lei poi ha fatto una conferma, ha chiesto una conferma ai numeri di pubblica utilità. Certamente, ho telefonato poi al 113 e una poliziotta mi ha confermato che era chiaramente un tentativo di truffa, probabilmente per allontanarmi da casa o per altri motivi, ma io non sono riuscito a capire dal carabiniere il motivo di questa notifica. Già mi sembrava strano che arrivasse nella cassetta delle poste e che non venisse consegnata a mano. Certo, tanto la ringraziamo e anche per complimenti per la perspicacia, no? È andata bene questa volta. Ecco, Sindaco, comunque il problema insomma dei ladri, le truffe è un problema che interessa il comune, tant'è che anche sull'altro fronte, no? Sulla vigilanza nel quartiere state alzando la guardia. Esattamente, allora a fronte di tutto questo la nostra idea è proprio quella di far attivare un controllo di vicinato, quindi il 30 di gennaio qui in comune presso la sala consigliare alle 8 di sera faremo un primo incontro proprio per sensibilizzare il cittadino e per far capire l'importanza anche della collaborazione. E dunque attenzione e vicinanza ai cittadini ad Altavilla e attenzione ovviamente alle truffe. Con questo andiamo in pubblicità, qualche minuto, a tra poco. Di nuovo in diretta, eccoci, buongiorno di nuovo, prima edizione, mercoledì 22 gennaio, ci siamo lasciati poco prima della pubblicità parlando di truffe ai cittadini nel comune di Altavilla. Noi rimaniamo invece nel Vicentino, soprattutto in centro storico, perché continuano a crescere i bivacchi selvaggi e si moltiplicano dunque soprattutto nei punti di maggior pregio storico e artistico, e ci sono delle lamentele da parte di commercianti e residenti. L'emergenza dei senza tetto è un fenomeno costante che vede il numero dei vicentini in aumento ospitati dal comune e dalle diocesi nelle strutture di accoglienza preposte. Uno zoccolo duro però di soggetti, rifiutando le regole imposte, preferisce restare all'addiaccio. In città si diffondono i rifugi precari, ma il degrado interessa sempre più il centro storico e i monumenti. I commercianti non ci stanno. No, assolutamente non lo accettiamo, perché Vicenza, essendo una città d'arte, ha bisogno di essere frequentata da vicentini, da turisti italiani ed esteri, e logicamente il centro storico è il biglietto da visita della nostra città, di conseguenza non è accettabile che le persone che non hanno fissa dimora
utilizzino i nostri monumenti storici come abitazione, quindi come dormitorio. Però vabbè, dormire per strada, ma non possono dormire davanti a un locale a ridosso di Piazza dei Signori, costruirsi il loro capanno, chiamiamolo capanno, perché è bruttissimo, in un parcheggio dove alle 7:30 di sera uno arriva per pagare il biglietto e trova cartoni, coperte, sacchi a pelo buttati lì per terra con loro dentro. Fanno anche peccato a vederli così. Il centro storico è pieno di queste persone qui, che sarebbe ormai di farli spostare, insomma, quello sicuramente. Gli ultimi dati forniti a fine anno dalla polizia locale attestano che da una trentina di clochard il numero si sarebbe ridotto ad una decina, ma i segni poco decorosi lasciati dai bivacchi sono sotto gli occhi di tutti, in particolare sotto i portici di Monteberico, una cartolina del degrado poco opportuna anche in vista del giubileo. Deve intervenire sicuramente l'amministrazione, le forze dell'ordine e direi anche i cittadini stessi, nel senso che non vorrei mai che diventasse un'abitudine vedere queste persone buttate a terra o a chiedere l'elemosina oppure a dormire. La cosa sarebbe gravissima, anche perché non è decoroso per la città, ma non è decoroso anche per queste stesse persone. E vanno nei monumenti, nelle entrate delle case, nelle entrate dei negozi, e non è una bella cosa sicuramente. Loro vogliono dormire per strada. Bene, diamogli un posto che sia quello e che se lo tengano anche pulito, perché poi quello che lasciano è tanta sporcizia e non va bene, perché un biglietto da visita così il centro storico non può averlo. Così a Vicenza, mentre dicono da Bassano, dal Comitato dei Commercianti, che serve un commercio buono e dunque contro i grandi centri commerciali. Fioccano e fioccheranno i centri commerciali attorno al centro di Bassano, calano le serrande all'interno delle mura e nei suoi quartieri. La visione della città è ben diversa a seconda di quale sia il punto di vista e dai banchi della minoranza la prospettiva sul tema è ben chiara. Dobbiamo capire che modello di sviluppo immaginiamo per la nostra città. Rischiamo di costruire una cintura di supermercati o di medie superfici di vendita intorno alla città e di svuotare quartieri e centro storico. Noi crediamo che questo non sia il modello di sviluppo, perché il modello di sviluppo che porta vera ricchezza alla città favorisce il commercio di prossimità, favorisce l'imprenditoria locale e non soltanto le grandi multinazionali del commercio e della grande distribuzione. Gli iter per questo tipo di autorizzazione abbracciano un arco temporale di alcuni anni e di questo va tenuto conto. Ormai ci sono cose decise come l'area nel sud, l'ex Elba o anche l'area ex Eurobrico in ingresso in città di Bassano. Quello ormai è deciso, si porta sicuramente avanti, ma fermiamo tutto il resto. La nostra proposta è che, salvo aree già autorizzate, che quindi legittimamente chi ne ha la possibilità può costruire, si fermino gli accordi pubblico-privati per la trasformazione di suolo agricolo e si permetta quindi implicitamente uno sviluppo del commercio locale, perché è quello che vogliamo, perché porta ricchezza alla città, ricchezza buona. L'auspicio è dunque evitare che la rocca murata di Bassano diventi un'isola circondata da negozi anziché un centro pulsante di commercio. E lo vedo collegato finalmente con noi il sindaco Mario Conte, come promesso da Vilnius. Sindaco, buongiorno, come sta innanzitutto? Buongiorno, mi chiedo scusa per la qualità del collegamento, ma sono in aeroporto di ritorno tra l'altro e quindi vi chiedo scusa appunto perché lo sto facendo con il telefonino. Va benissimo così, Sindaco. Ricordiamo, come già anche anticipato nel corso della nostra prima edizione, lei è a Vilnius in Lituania con una delegazione di tecnici comunali dell'Ufficio Politiche Comunitarie e Ambiente per partecipare alla cerimonia di apertura dell'anno della Green Leaf con le altre capitali green dell'Europa. Avremo modo di anche raccontare come è andato l'incontro, abbiamo anche fatto un servizio ieri insomma sul suo incontro con l'ambasciatore, questa mattina è una mattinata di impegni, prima però Sindaco mi permetta la politica locale innanzitutto, insomma ha sentito benissimo anche lei, immagino che il telefono abbia continuato a suonare anche in Lituania, il suo di telefono principalmente, dopo insomma quanto emerso da Fratelli d'Italia, gli scontri che continuano ad esserci tra Lega e Fratelli d'Italia, le parole di Borgia che ancora non si riprende da quanto affermato secondo dichiarazioni ovviamente del Foglio che le attribuiscono, che lei
ha smentito, ma che sostanzialmente non sono andate molto giù agli alleati di Fratelli d'Italia. Lei ha smentito le sue dichiarazioni ricordando appunto che non aveva attribuito agli alleati di essere famelici, perdenti, ma insomma Borgia anche nelle nostre trasmissioni a Ring ha detto il sindaco però non ci ha mai, ci aspettavamo un post sostanzialmente pubblico di scuse o comunque di non attribuzione di queste domande, di queste affermazioni a noi come alleati. Cosa possiamo dire? Lei ha ovviamente mandato una rettifica al Foglio, però non ci sono state rettifiche pubbliche. Fratelli d'Italia insomma dice a noi non ne sono arrivate personalmente. Beh, evidentemente Claudio Borgia racconta qualche bugia. Io posso rispondere delle parole e delle dichiarazioni che rilascio, però non mi assumo responsabilità di cose che non ho detto e che non ho rilasciato, tant'è che ho inviato una richiesta di smentita ufficiale proprio dalla mail del municipio, perché non voglio che ci siano dubbi, mai mi permetterei di esprimere pensieri di quel carattere e con quel tono nei confronti di altri amministratori, di altri esponenti politici, e quindi mi pare francamente una scusa. Tra l'altro proprio il segretario provinciale Claudio Borgia era stato tempestivamente informato dell'accaduto dal sottoscritto, con il quale mi ero chiarito, gli avevo trasmesso in copia anche la smentita, e quindi mi sembra francamente una grande arrampicata negli specchi, però non mi interessa, cioè io non devo scusarmi di cose che non ho detto, e quindi che facciano come vogliono, insomma non è un problema. Come dobbiamo interpretare come cittadini questo scontro interno? No, ma in realtà a livello cittadino non c'è nessuno scontro, nel senso che i lavori con gli alleati di Fratelli d'Italia proseguono in modo assolutamente lineare, costruttivo e positivo. Con l'assessore Vettoretti e Sennagiotto stiamo lavorando assolutamente bene in giunta, con i consiglieri comunali non c'è mai stato un momento di tensione, con il capogruppo Bertolazzi i rapporti sono assolutamente lineari, quindi francamente sono chiamato a rispondere di un problema con gli alleati che in realtà a Treviso non c'è. Evidentemente qualcuno fuori dal Consiglio Comunale cerca di destabilizzare, però ripeto, ognuno è libero di fare quello che vuole. L'importante è che se qualcuno se la deve prendere, se la prenda con il sindaco, ma non venga danneggiata l'immagine di una città soltanto per motivi politici. Insomma, noi ci stiamo impegnando su tanti fronti. Oggi siamo qui a Vilnius, dove è stata certificata la bontà delle nostre politiche in campo ambientale. Siamo impegnati anche a dare risposte da un punto di vista della sicurezza, e ne è ben consapevole anche il ministro Nordio, tra l'altro con il quale avevo scambiato qualche battuta proprio in occasione di quell'incontro, e non mi risulta che ci sia stato un attacco nei confronti dell'amministrazione, però ha preso dato che ci sono una serie di criticità, molte delle quali dipendono anche da un quadro normativo che oggi è assolutamente inadeguato a quelli che sono i problemi. Quindi nel ringraziare il ministro Nordio per la sempre costante disponibilità nei confronti delle amministrazioni locali, oggi però, visto che ha preso atto e ha anche esternato che c'è una criticità non solo a Treviso, perché come ha detto il ministro è un problema che riguarda praticamente la città, oggi noi chiediamo però che questa presa d'atto, che è stata accompagnata dall'evidenziare il problema di Treviso, venga accompagnata anche con delle soluzioni che arrivino dal Ministero, fermare il fenomeno della migrazione sta di fatto riempendo i nostri territori. Sono strapiene di stranieri regolari e non regolari che si rendono protagonisti della stragrande maggioranza degli episodi di violenza. Ho fatto presente al ministro Nordio che un ragazzo minorenne, anche in questo caso straniero, è stato fermato 3 volte, una volta per rapina, una volta per aggressione e una terza volta per rapina. Tutte e 3 le volte fermato, denunciato, ma tutte e 3 le volte ancora in libertà. E poi ho fatto presente sempre al ministro Nordio che un richiedente asilo che è stato fermato anche in questo caso e denunciato per aggressione aveva 5 fogli di via in tasca. Quindi per 5 volte le nostre forze dell'ordine l'hanno fermato, identificato e denunciato,
gli è stato consegnato il foglio di espulsione dal nostro paese, ma ancora è qui a far danni. Allora, se queste sono le colpe del sindaco, io per carità me le assumo anche tutte, però evidentemente da parte degli esponenti del governo noi pretendiamo delle risposte. Quindi fermare l'immigrazione clandestina, mettere in campo delle regole che siano rispettate da tutti con la certezza della pena e soprattutto incrementare il personale delle forze dell'ordine nei nostri territori. Il resto sono tutte chiare. Certo, guardi, abbiamo intercettato l'ex sindaco Gentilini, che lei ben conosce, insomma c'è anche un rapporto che vi lega, e questa mattina proprio sulla questione sicurezza, in virtù anche delle parole del ministro Nordio che stanno anche un po' facendo il giro di tutti i giornali, non solo locali, insomma dice: a Treviso c'è stato troppo lassismo, una Treviso che il PD attacca proprio l'onorevole Scarpa di non aver mai davvero basato la propria attività su delle politiche di rieducazione giovanile. Cosa rispondiamo innanzitutto a Gentilini? Poi, se ha un minuto di tempo, le faccio ascoltare anche l'onorevole Scarpa quanto ha detto. Quanto ha detto Gentilini è esattamente ciò che penso io. C'è da dire che rispetto a 20 anni fa è cambiato il tessuto sociale della nostra città. Quando Gentilini era sindaco gli strumenti erano altri, sia da un punto di vista delle risorse umane e delle risorse anche normative, sia da un punto di vista della disciplina nei territori e anche da un punto di vista culturale. Quindi c'è stato un lassismo negli anni che ha portato a una sovrapposizione culturale sregolata delle nostre comunità, e oggi Treviso, ma il paese sta prendendo i frutti di questa gestione migratoria casuale. Cioè che se voi sfogliate le rassegne stampa di tutte le città d'Italia, i problemi sono i medesimi. Anzi, forse a Treviso rimaniamo un'isola felice, e la nostra responsabilità deve essere quella di lavorare nella direzione di dare risposte ai cittadini. Ma guardate, tra i ministri che questa mattina mi ha chiamato, e lo ringrazio, c'è invece il ministro Piantedosi, che con grande spirito di responsabilità si è messo a disposizione, perché porterò sul tavolo del ministro un piano straordinario di polizia urbana dei sindaci del Veneto, perché non è un problema trevigiano dove qualcuno cerca di fare una speculazione politica, è un problema nazionale, è un problema normativo, è un problema di immigrazione sregolata, e quindi porterò quelle che sono le sensibilità e le istanze dei territori al tavolo del Ministero, con la speranza però che dopo la presa d'atto del Ministro Nordio i sindaci vengano ascoltati e non venga scaricata la responsabilità sui amministratori locali. Senta, sindaco, ha un minuto per ascoltare le dichiarazioni di Rachele Scarpa? Poi sì, lo ascolto volentieri, anche perché il Partito Democratico probabilmente è il primo responsabile di questa situazione, quindi sentiamo cosa hanno da insegnarci questa volta. Sentiamo. Trevigiane e trevigiani, l'avete vista la discussione allucinante che si sta consumando tra Lega e Fratelli d'Italia sulla sicurezza in città? Oggi sulla stampa locale troviamo niente poco di meno che il ministro della giustizia Nordio, trevigiano, con tutti gli esponenti locali di Fratelli d'Italia su tutti i livelli, in attacco all'amministrazione comunale del sindaco leghista Conte, che a quanto pare non riesce a dare una soluzione al problema del disagio giovanile e dell'insicurezza in città. C'è solo una cosa che sia il sindaco Conte che il ministro Nordio dimenticano di dire, cioè che la destra è al governo del paese da 2 anni e di Treviso da decenni. Possibile che siamo fermi ai commenti apocalittici, ai proclami e alle frecciatine interne al centrodestra? L'ultima proposta di Nordio poi ha proprio dell'assurdo. Propone di trasformare caserme e condomini dismessi in strutture detentive per minorenni. Problema disagio giovanile risolto. Facile, no? No, purtroppo non è così facile. Comincia a essere anche un po' triste doverlo ripetere costantemente. La sicurezza e il disagio giovanile si affrontano con politiche lungimiranti che investano sull'educazione, sul reinserimento e sulla prevenzione. Investimenti strutturali, non strutture carcerarie. Sindaco. Io vi ringrazio per questo servizio, perché ci dà la fotografia esatta di quello che è il Paese Italia. Ci sono persone che sono state catapultate direttamente dal nulla agli scrani del Parlamento, e oggi vengono a pontificare, a insegnare agli amministratori locali come si deve lavorare, cosa si dovrebbe fare e perché non sono state fatte le cose
dall'alto della loro esperienza amministrativa, che corrisponde a 0 giorni seduti nel consiglio, tra i banchi di un consiglio comunale. Quindi l'onorevole Scarpa, che non ha fatto un giorno il consigliere comunale, oggi viene a spiegare come dobbiamo gestire questo fenomeno legato al disagio giovanile, dimenticandosi per esempio che non è un problema della città di Treviso o delle città amministrate dalla Lega o da Fratelli d'Italia, ma è un problema che sta riguardando tutte le città d'Italia, comprese quelle amministrate dal suo partito. Allora è contro anche la qualità amministrativa di quegli amministratori, o anche in questo caso è una polemica strumentale rivolta al sindaco, rivolta alla Lega e rivolta a Fratelli d'Italia? Guardate, a me del dibattito politico di Fratelli d'Italia piuttosto che del Partito Democratico francamente interessa poco. Io sono consapevole che nella nostra comunità ci sono oggi dei problemi da un punto di vista sociale e io sono chiamato a dare risposte ai miei cittadini e possibilmente portare a casa anche delle soluzioni che possano far tornare la serenità. Ecco, il mio impegno è totalmente rivolto a risolvere i problemi dei miei cittadini. Lo faremo attraverso il lavoro di squadra con gli assessori, coinvolgendo le società sportive, le associazioni culturali, le associazioni di volontariato, perché serve una cultura diversa evidentemente, però il processo di integrazione è fallito da decenni, questa è la verità. O meglio, ci sono comunità straniere che si sono inserite perfettamente perché culturalmente sono vicine alla nostra, e ci sono comunità che oggi stanno evidenziando una serie di criticità perché non hanno alcuna intenzione di integrarsi con la nostra, e quindi affronteremo questo problema con grande determinazione, con grande serietà, senza slogan, senza dire se c'era, se ci fosse, quando c'ero io. Io oggi sono chiamato ad amministrare la città di Treviso in questo periodo storico che ha una serie di criticità importanti, e lo dico perché proprio questa mattina mi sono confrontato con decine e decine di sindaci del Veneto e d'Italia e siamo tutti quanti nella stessa barca. Però la differenza tra chi fa l'amministratore e chi fa politica è che chi fa politica cerca di scaricare le proprie responsabilità sugli amministratori. Gli amministratori si rimboccano le maniche e lavorano, tant'è che domani molto probabilmente cercherò di incontrare anche il ministro Piantedosi, perché per noi la priorità è ripristinare la sicurezza nella nostra città. Diceva Sindaco infatti un flash, un piano da presentare al Ministro con tutti i sindaci del Veneto. Sì, assolutamente, servono investimenti per le videocamere di sorveglianza, serve una modifica normativa che inasprisca le pene, che abbassi l'età dei giovani da un punto di vista delle responsabilità, serve la certezza della pena e soprattutto serve un abbondante rafforzo del personale della Polizia di Stato, dei Carabinieri, della Guardia di Finanza e anche delle polizie locali distribuite nei nostri territori. Se la politica vuole agire a supporto degli amministratori locali, queste sono le soluzioni che porteremo sul tavolo del governo. Il ministro Nordio ha evidenziato un problema, gli amministratori gli portano le soluzioni. Quindi oggi, oltre ai proclami e oltre ad aver esternato in modo così forte il suo disagio, gli chiediamo di mettersi ancora una volta accanto agli amministratori portando concretamente delle soluzioni. Sindaco, molto chiaro. L'ultimo flash politico, poi parliamo di Greenleaf, insomma avrà sentito anche lei sostanzialmente da Stefani che la Lega sostanzialmente si propone, anche dopo le dichiarazioni del Presidente del Veneto Zaia, stiamo parlando di regionali, di correre da sola, una raccolta firme, quella proposta da Stefani, per portare anche agli alleati insomma il nome della persona che potrebbe guidare il Veneto, ma che deve essere esclusivamente a correre sotto il simbolo del Carroccio. Una raccolta firme per la conferma che sia sostanzialmente della Lega il prossimo nome della guida della Regione. Per noi è una questione identitaria di sopravvivenza, ce lo siamo già detti un sacco di volte. Il segretario Stefani ha deciso di intraprendere questa iniziativa e io la sostengo in pieno, però francamente a me in questo momento, con la responsabilità del Greenleaf che oggi di fatto vede iniziare un percorso virtuoso da un punto di vista delle politiche ambientali, e con le criticità che sono state evidenziate anche dal ministro Nordio legate al tema del disagio giovanile e della sicurezza, io francamente
se devo sottoscrivere questa petizione la sottoscrivo, per il resto il mio impegno e la mia attenzione è esclusivamente rivolta alla mia comunità, quindi insomma si faccia chiarezza quanto prima su cosa sarà nel futuro dei Veneti e del Veneto. Siamo tutti ovviamente a disposizione, però io oggi mi dedico completamente ai bisogni della mia comunità. Ci sta sostanzialmente dicendo tra le righe che non sarà lei quel nome? No, io non lo so, cioè nel senso condivido la linea del segretario Stefani per 1000 motivi. La partita della Lega non è contro nessuno, cioè non è contro Fratelli d'Italia e non è contro Forza Italia, e quindi noi lavoriamo per dare continuità amministrativa a un modello amministrativo che oggi è incarnato da Zaia. Questo è il nostro obiettivo, un modello amministrativo che è apprezzato e premiato dai cittadini, che hanno più volte manifestato attraverso il voto democratico la fiducia al presidente Zaia e hanno manifestato più volte il loro gradimento attraverso tutti i sondaggi che vedono il presidente Zaia come il presidente più amato d'Italia. Questo modello è un modello che funziona e noi vogliamo dargli continuità. Poi chi sarà l'interprete di questo modello lo decideremo più avanti. Dico soltanto che però mancano tanti mesi alle regionali. Star qui a parlare quotidianamente di chi sarà il candidato, se sarà Conte, se sarà Stefani, se sarà De Berti, se sarà Mercato o se sarà di Fratelli d'Italia, credo che ormai anche i cittadini siano un po' annoiati, e quindi siamo ovviamente tutti a disposizione, compreso il sottoscritto. È altrettanto vero che io oggi sono chiamato a dare risposte su altri campi, su altri temi alla mia comunità. Chiaro, Sindaco, insomma siamo in chiusura ma parliamo di Greenleaf. Lei è in Lituania e sta tornando proprio per una serie di importanti appuntamenti a riguardo, ci racconti? Sì, devo dire che è una grande soddisfazione, è la prima volta che una città italiana vince questo premio, è un premio legato all'impegno non solo dell'amministrazione ma di tutta la comunità, un dossier molto articolato che ha messo insieme tante buone pratiche amministrative sul tema ambientale, quindi dalla raccolta rifiuti al piano di sviluppo della rete fognaria, alla forestazione urbana, piano caldaie, all'incentivo all'utilizzo delle biciclette, insomma una cultura ambientale che sta cambiando, che si è incardinata anche nel DNA della nostra comunità e che ci ha visto riconosciuto questo grande impegno e grande sforzo, facendoci di fatto sedere tra i migliori a livello europeo su questo tema. Quindi è una grande soddisfazione rappresentare la mia comunità nel mondo e in Europa, però la vera sfida è quotidiana, cioè dobbiamo cambiare la cultura e l'approccio ai temi ambientali, che non deve essere un violentare le abitudini della nostra comunità, ma laddove ognuno di noi può con dei piccoli gesti migliorare in modo importante la qualità di vita e la qualità dell'aria, dell'acqua, del terreno e dell'ambiente in cui viviamo, io credo che sia responsabilità di tutti farlo, e quindi grande soddisfazione. Ringrazio ogni singolo cittadino perché ognuno di loro ha contribuito con il proprio mattoncino a dare questo riconoscimento internazionale alla città di Treviso, che è un motivo di grande orgoglio per me, e quindi sono venuto a sottoscrivere il patto per il clima, quindi tante buone pratiche da attuare per migliorare tutti insieme l'impatto ambientale delle nostre città, però il merito più grande è come sempre dei miei cittadini. Io sono semplicemente un loro rappresentante che vengo a prendermi i meriti di una straordinaria comunità. Insomma, Sindaco, avremo anche modo, quando tornerà ampiamente, di parlare di Greenleaf, insomma Treviso, città verde, del 2025. Sostanzialmente il premio ritirato, l'incontro lo vediamo nelle immagini di copertura anche con l'ambasciatore, il sindaco di Vilnius, insomma un evento istituzionale anche importante, aver incontrato anche tutte le altre città europee. Ricordo ai telespettatori che era presente anche il sindaco di Kiev, insomma anche per far vedere come a volte la comunità si crea anche attraverso iniziative non solo culturali ma anche pratiche come questa. Sindaco, io la ringrazio di essere... Sì. Ho incontrato anche il sindaco di Valencia, che è stato alla Green Capital l'anno scorso, e ha ringraziato la comunità trevigiana per la vicinanza dimostrata in più occasioni e in 1000 modi in occasione del loro disastro ambientale che hanno subito, e quindi questo ci tenevo a dirlo, l'avrei detto in altre fotole, però approfitto
della vostra emittente, perché mi ha fatto particolarmente piacere, dove un sindaco di una grandissima città, straordinariamente bella, che ha vissuto momenti drammatici, ha riconosciuto nella nostra di comunità un supporto e un sostegno importante. Credo che questo sia davvero un motivo di grande orgoglio da parte di tutti. Chiudo ringraziando e salutando il Ministro Nordio, Giancarlo Gentilini, Claudio Borgia e tutti gli amici di Fratelli d'Italia, e li rassicuro che quelle parole che mi sono state attribuite in un articolo di Quotidiano Nazionale non sono uscite dalla mia bocca, perché mai mi permetterei di utilizzare quei termini nei confronti di amministratori locali di qualsivoglia appartenenza politica. Sindaco, e così allora chiudiamo la nostra prima edizione. Grazie per essersi collegato con noi direttamente dall'aeroporto di Vilnius. Grazie ancora, avremo modo poi di parlare ampiamente una volta che tornerà, e grazie ancora, buon viaggio di ritorno. Grazie invece a voi telespettatori per essere stati in nostra compagnia fino a quest'ora, anche con il sindaco Mario Conte. Subito la pubblicità e poi l'approfondimento della CGIL. Ricordo poi i telegiornali di questa sera a partire dalle 18:30. Grazie ancora, arrivederci.